Ciao, sono Phil. Per una migliore comprensione, le parole inglesi saranno ripetute due volte dallo speaker. Se volete, potete ripetere le parole ad alta voce con l'altoparlante. Cominciamo! Afghan Hound, Afghan Hound. Airdale Terrier, Airdale Terrier, Airdale Terrier. Basangi, Basangi, Basangi. Bassotto, Basset Hound, Basset Hound. Beagle, Beagle, Beagle. Segugio, Bloodhound, Bloodhound. Border Collie, Border Collie, Border Collie. Pugile, Boxer, Boxer. Bulldog, Bulldog, Bulldog. Chihuahua, Chihuahua, Chihuahua. Chihuahua, Chau-Chao, Chau-Chao. Cocker Spaniel, Cocker Spaniel, Cocker Spaniel. Corgi, Corgi, Corgi. Bassotto, Bassotto. Doxhund, Doxhund. Dalmata, Dalmatian. Dalmatian. Doberman, Doberman. Doberman. Foxtarier, Foxtarier. Foxtarier. Pastore, Pastore Tedesco. German Shepherd. German Shepherd. Golden Retriever. Golden Retriever. Golden Retriever. Alano. Great Dane. Great Dane. Livriero. Greyhound. Greyhound. Settere Irlandese. Irish Setter. Irish Setter. Labrador. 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 Lhasa Apso. Lhasa Apso. Lhasa Apso. Terranova. Newfoundland. Newfoundland. Pekingese. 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 Pitbull Terrier. Pitbull Terrier. Pitbull Terrier. Puntatore. Pointer. Pointer. Pomerania. Paneranian. Paneranian. Barboncino. Poodle. Poodle. Carlino. Pug. Pug. San Bernardo. Saint Bernard. Saint Bernard. Schnauzer. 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 Terrier Scozzese. Scottish Terrier. Scottish Terrier. Cane da pastore. Sheepdog. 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 Shih Tzu. Shizu. Shizu. Aski Siberiano. Siberian Husky. Siberian Husky. Spaniel. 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 Spitz. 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 Akita. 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 Sharpei. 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 Shiba Inu. Shiba Inu. Shiba Inu. Minta Japanese. Spanese. Japanese Chin. Japanese Chin. Mastino Tibetano. Tibetan Mastiff. Tibetan Mastiff. Alaskan Malamute. Alaskan Malamute. Alaskan Malamute. Colli. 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 Terrier. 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 Cane Giocattolo. Toy Dog. Toy Dog. Questa è la fine della nostra lezione. Se ti piace, puoi condividerlo con i tuoi amici, mettere un like o iscriverti al canale. Ci vediamo nel prossimo video. C'è la fine della nostra lezione. C'è la fine della nostra lezione. C'è la fine della nostra lezione. C'è la fine della nostra lezione.